Travolgiamoli! Versaglio acquisito! Cambio obiettivo! Versaglio acquisito! Cerchiamo un altro bersaglio! Fai il colpo! Peccato! Capiamo trello! Capiamo trello! Capiamo trello! Corso! Sì, non è vero. Attenciato! Cerchiamo un altro versaglio. Capiamo un altro versaglio! C'è entrato! C'è entrato! Corazzato nemico distrutto! Corazzato nemico danneggiato! Li abbiamo danneggiati! Pronti al fuoco! Cambio obiettivo! C'è entrato! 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 Grazie a tutti. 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 Cambio obiettivo. Grazie a tutti. Prezzo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Veicolo nemico distrutto. Grazie a tutti. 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 Per il corpo. Grazie a tutti. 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 Veicolo nemico distrutto. Grazie.